Salute TITOLO DI STUDIO DIPLOMATO LICEO LINGUISTICO GOL SENSIBILLE Doppio passo Doppio passo tutta la vita Sì, che sono permaloso La mia donna STATIO 20 GOL DECISIMO FAI LA TREGOL Mallamo portapalla Sul centro-sinistra Si accentra Prova il destro 1-0 Allora Germoni Germoni va sulla fascia Ne salta uno La mette in mezzo Inseguimento da dietro Mastalli 1-0 Juve Stabia Sei ambizioso? Molto Abbastanza Quanto sei goloso? Abbastanza Anche Pianto preferito? La pizza Pizza Bevata Birra Coca-Cola Musica Rap Qualsiasi genere Persona preferita? Ma ultimamente Tornata da me di luglio Gemelli diversi Tu cuori Harry Potter Focus Eliminario suodo? Dipende Colpo di fulmine o innamoramento? Innamoramento Colpo di fulmine Fai un luglio No dai Non posso Gli auguri di buon anno Ai tifosi stavisi Auguro a tutti i tifosi Della Juve Stabia Un felice anno nuovo Che possa portare Grandi risultati Tantissimi auguri di buon anno A tutti i tifosi Spero di rivedervi presto Fiol Eliminario suodo Di sei Campos Ass삭 baro standards Junte